Perché si tratta di un problema diverso da tutti quelli affrontati in passato. Ricordate il filmato in cui la Terra girava nello spazio? Una navicella sta ancora girando nell'universo. Quando arrivò a 3 miliardi di chilometri dalla Terra, Carl Sagan disse, facciamo un'altra fotografia alla Terra. Vedete quel puntino azzurro pallido? Quello siamo noi. Tutto ciò che può essere avvenuto nella storia degli esseri umani è accaduto in quel puntino. Tutti i trionfi e tutte le tragedie, tutte le guerre, tutte le carestie, tutti i maggiori progressi. È la nostra unica casa. E in gioco c'è questo. La nostra capacità di vivere sul pianeta Terra. e dargli un futuro di civiltà. Penso che questa sia una questione morale. È tempo di affrontarla senza incertezze. È tempo di risollevarci e assicurarci il nostro futuro. Non c'è nulla di speciale in quello che faccio. Ciò che è speciale è aver avuto il privilegio di conoscere queste cose quando ero molto giovane. È quasi come se si fosse aperta una finestra da cui si può vedere il futuro. Roger Rivell mi disse Guarda laggiù. Quello è il futuro in cui vivremo la nostra vita. Ci sarà un momento in cui le generazioni future si chiederanno A cosa pensavano i nostri genitori? Perché non si sono svegliati quando ne avevano la possibilità? Prepariamoci sin d'ora a rispondere a questa domanda. Grazie a tutti i nostri genitori. Grazie a tutti i nostri genitori. Grazie a tutti i nostri genitori. And as a child I danced like it was in 1999 And my dreams were wild The promise of this new world would be mine Now I am throwing off the careless noise of youth To listen to that inconvenient truth That I need to move I need to wake up I need to change I need to shake up I need to speak out Something's got to break up I've been asleep And I need to wake up now I am not an island I am not alone I am my intentions Trapped here in this flesh and bone And I need to move I need to wake up I need to change I need to shake up I need to speak out Something's got to break up I've been asleep And I need to wake up And I need to wake up I am not alone I need to shake up I am not alone I am not alone I need to talk Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.